Tanti auguri di Buon Natale a tutte le donne e gli uomini della città metropolitana di Napoli, del Comune di Napoli, di tutte le società partecipate e ovviamente tanti auguri ai cittadini napoletani, agli abitanti della nostra città e a tutti i viaggiatori che ci fanno l'onore di attraversare in questi giorni la nostra città. Vi auguro un Natale di armonia, di pace, di serenità, di fratellanza, di tranquillità, un Natale dal cuore grande, con grande amore e come insegna questa città senza lasciare nessuno indietro. Buon Natale a tutti!